nelle mobili pieghe delle palpebre, per sfuggire furia di denti e intorgirsi di sangue. Se un colpo stacca la gocciola del ventre, acuti rampioni restano dentro le carni altrui. Dai disperati medici nemico, aggromigliandosi le umane secche pungenti aspirano, succhiano, succhiano, per dimenticare. Troppo arduo è imparare a vivere. Fiume rotante degli spazi, fiume e fiumi ramosi, in ogni alveo scorrente a inoltrarsi. La quercia lacerata dal fulmine, l'agnello sgozzato, ognuno gravato da un nero sparso. Terra è statica al prodigio di sporgersi e avvistare familiari barlumi altrove, lentissimamente squisciando dall'anime da fulgenti palpabili di cristalli balbetta. Confusamente inorridita enuncia il sogno della vita eterna. Thank you.
Energia fantastica può scocciare opportunità salvifiche, mentre fiumi di mare si dissipano inavvertiti attorno, interpretando gli interessi e i bisogni di ciascuno, può plasmarsi un profetico orizzonte. Se impariamo a sognare con gabbiani, graniti, fiordalisi.
cielo di acqua, a scintillini neri, indugiano a rivedersi di sole e di notturno cielo partiendo i canici, come i canti per aerei snobi, da erte rocce e piume cespugliose, lineando pianure e soli segni di soffici colline. L'isola arruffata di sciroppo, a una costa si infrangono le schiume, dall'altra litigato il mare crepita. Comunicare è necessario, come respirare, e fonde la mano vivo. Studiare e comunicare è progetto necessario per tutti, per ognuno. Ogni creatura respira. Pur grumiti i fanciulli biondi apprendono a svernare dagli uccelli. La pelle della gente splende e simile da ove il nocciolo indugia a ove l'erea tiepida e sborga. Dolci odi, non rumore. Imparano a soffrire. Toccando. Udendo. Guardando. Sapendo, si educano al rapporto tra creature. La città terrestre è il cantiere di ognuno. Più intensa la zagra, mandarino della sera unica. Recinti stinati sotto i cartelli, ma la
fino alle ultime fibre, avvelena fiumi azzurri, mari, avvelena oceani, spermina creature uniche, assassina per ornarsi della pelle altrui. Quando mi scambio in furia, spingo le prigionieri, da giorno a giorno fino al macello. Troppo più nel chiavare armi che orientarsi tra i tanti ordini. Incenerisce chi astrae e opera diversamente. Incenerisce le iri non informi, incenerisce il cielo. Semplice forare montagne di granito e colline di merda. Ti necessita insistere nello stretto buio del tunnel, al nuovo parto, maturando anni talvolta, secoli, per stare e soffocare il velenoso marcire della sua. Mirando l'invisibile per sfondare al luminoso respiro, tu se sai che sbuchi in altri tunnel. Da una zecca, come riscorda ognuno
diverso da una zecca solo se riesce a crescere con gli altri. È vero, Friedrich, questa è la legge. Ogni singolo si connette al tutto formando un cosmo divino, in cui ogni autonomo è connesso, e pur l'inizio, il percorso e il finale intimissimamente si rapporta. La poesia è cosmica passione. Hai saputo, anticipando, intuire, tutto è connesso. Hai suscitato e risuscitato fiori pur dall'inferno, disvelando al futuro vita nuova, da volto a volto tu hai visto l'anima. Dall'aprire la tua eternità verso l'universalizzarsi organico, cerchi di identificarti. Non distingui ragione da poesia, nella tua parola si condensa il pensiero poetico. Ma essenziale